Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. Antonino, a te la linea. Grazie Sveva, amici e amici miei, ma non dell'avventura. Di nuovo buonasera, sempre sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per questa puntata di Chilometro Zoom. Allora, siamo andati a fare spesa, precisamente in Canada, perché vi vogliamo raccontare, siccome parliamo tanto di sti dazie, ma qual è l'effetto concreto? Bene, ora ve lo racconto subito qual è l'effetto concreto. Questa che vedete proiettata sui vostri schermi, questo è un volantino di Longos. Longos è uno dei più famosi negozi di prodotti italiani o comunque supermercati italiani. È stato fondato da una famiglia di siciliani negli anni 50 e è molto, insomma, è molto conosciuto in Canada. Bene, guardate un po' qua quanto costano i limoni freschi, prodotto degli Stati Uniti d'America. Attenzione, 3 limoni di numero per $2, che sono 1,60 euro. Cioè ogni singolo limone costa più di 50 centesimi di euro, più di 1000 lire. Ok? Secondo voi quanto può costare un chilo di limoni in Italia? Perché questo è l'effetto dei dazi. Al Canada 3 limoni dalla California col dazio di Trump, $2 canadesi, 1,60 euro.
Guardate qua la Conad a quanto passa un chilo di limoni. Un chilo di limoni dalla Campania, 2,99 €. Mi pare che so più di 3 limoni. Mi pare che sono molti di più. Guardate qua. Vi dico questo per dirvi proprio gli effetti, come si ripercuotono immediatamente sul consumatore. Torniamo indietro, per esempio, vi ho detto che negli Stati Uniti d'America il pacco da 12 uova, eccolo qua, questo è quello del Canada. Il pacco da 12 uova negli Stati Uniti d'America costa 6,30 $, circa 5,70 € dei nostri. Al Canada costa 4 dollari canadesi, cioè 3,20 €, la metà. Perché l'America adesso si trova in forte difficoltà per quanto riguarda l'approvvigionamento di uova. Poi parliamo del latte, eccolo qui il latte, una busta di latte da 4 litri, 6,19 $, circa 5 € dei nostri. Quindi 1,25 € più o meno al litro, più o meno costa quasi quanto in Italia. Però la cosa che più colpisce sono appunto i limoni americani. I limoni americani, tre benedetti limoni, ragazzi, tre soltanto, 1,60 €. In Italia con 2,99 € te ne tirano addosso un chilo. Questo è l'effetto dei dazi. Tanto per spiegare in termini abbastanza spicci qual è la realtà in cui ci muoviamo. E questo lo potete tranquillamente verificare guardando anche voi, cercando i volantini appunto dei supermercati negli Stati Uniti, in America, al Canada, come volete, e vi renderete conto da soli della situazione economica e di quello che rappresenta poi per i consumatori, perché quando tu cominci a pagare 3 limoni, 1,60 €, mentre con 3 € in Italia te ne tirano un chilo, all'anima se c'è il dazio. Va bene, senti Sveva, sei rimasta abbastanza toccata. Tu quando vai a fare la spesa 3 limoni li paghi in 1,60 €? No, però devo dire che Mh. stavo pensando che la scorsa settimana ho preso un paio di limoni, forse troppo grandi, e comunque non li ho pagati poco. Quindi secondo Vabbè, me vabbè, non a questi livelli ovviamente, a me hanno sconcertato le uova. le uova, il pacco da 12. Le uova sono perché poi loro sai, specie in America hanno tutta 'sta cuce fanno la colazione, il bacon and eggs, tutte 'ste robe qua, e quindi di conseguenza sono dei grandi consumatori di uova. Però pacco da 12 negli Stati Uniti ti viene a costare, 5,70 €, mentre invece al Canada il pacco da 12 ti viene a costare 3,20 €, praticamente quasi la metà. No, ma Insomma, ovviamente quello che sta accadendo con i dazi è qualcosa di tremendo, soprattutto per la popolazione americana, oltre che per esattamente, vedi? tutti noi. Questa è la dimostrazione proprio sul campo, dici: "Ma i dazi", ecco, sono questa cosa qua. Voi andate a fare la spesa e non ci state con i conti, molto semplicemente. Senti, allora noi tra poco dovremmo avere l'onorevole Rossano Sasso, se non sbaglio, per qui Parlamento, Sì, lo quindi sto chiamando. benissimo, avvisami quando c'è, perché adesso facciamo un balzo dall'oceano Atlantico, dalla sponda sinistra dell'oceano, torniamo alla sponda destra qui in Europa e ascoltiamo l'onorevole Rossano Sasso, perché l'onorevole Sasso ha da dire la sua su quello che sta succedendo con questa benedetta storia. Sapete che la Cassazione ha detto che sui documenti ora deve tornare la dizione genitore 1 e genitore 2 anziché padre o madre, perché se no si discriminano le coppie dello stesso sesso, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi adesso sentiremo il suo parere in merito e poi ci sposteremo alla terza parte di questa trasmissione in cui ascolteremo un breve faccia a faccia, perché oggi purtroppo il tempo è stato un po' tiranno. Con il professor Ruber Razzante parleremo del terzo mandato di Luca Zaia. Sapete che c'è stata questa bocciatura della legge Campana che si occupa che avrebbe permesso in teoria a Vincenzo De Luca di correre per il terzo mandato, e già si discute di un eventuale scenario con Zaia fuori dai giochi per la corsa a governatore del Veneto.
mentre invece sapete che nel Friuli Venezia Giulia, essendo una regione a statuto speciale, si sta già cominciando a lavorare a una legge che permetta al buon Federica di correre per il terzo mandato. Per il momento non riusciamo a entrare in comunicazione con l'onorevole Sasso, per cui vorrà dire che recupereremo un qui Parlamento per la parte finale della trasmissione, visto che non riusciamo ad averlo al telefono. Nel frattempo, a questo punto, diamo un'occhiata alle agenzie, dopo che vi ho portato a fare spesa a Toronto. Adesso andiamo a vedere che cosa dicono le agenzie del globo terracqueo e soprattutto vediamo un po' che notizie abbiamo da darvi a quest'ora della sera, alle 18, 26 minuti e 37 secondi. Il telefono è aperto, quindi se volete chiamare fate pure, perché mi piacerebbe sentire tra l'altro il vostro parere di consumatori, i costi, come vi trovate al supermercato per ora. È chiaro che non comprate certo i limoni della California, voi altri, per fortuna. Mi raccomando, comprate i limoni italiani, che cavolo. Allora, ANSA, apertura, notizia di apertura, la decisione del tribunale, Alberto Stasi, sì alla semilibertà, la mamma di Chiara Poggi, spero di non incontrarlo mai. Il 41enne potrà stare fuori dal carcere per una parte del giorno per lavorare, ma anche per attività di reinserimento sociale. Il giudice ha sempre mostrato sofferenza per Chiara. Ancora, l'inchiesta a Milano, scommesse sui siti illegali, indagati calciatori di Serie A. Montecarlo, Musetti, Tsitsipas 1-6-6-3, si va al terzo set. La guerra commerciale, sempre sull'ANSA, la Cina rialza i controdazi sui beni USA al 125%. Giù Wall Street, Milano chiude in calo a meno 0,73%. Poi la notizia di stamattina da New York, a bordo dell'elicottero caduto a New York un dirigente di Siemens Spagna con la famiglia. Agustín Escobar era con la moglie e i 3 figli. Eric Dane, volto noto di Grey's Anatomy ed Euphoria, Ola Sla. C'è una telefonata, la prendiamo subito. Pronto, chi è là? Sì, buongiorno, sono Giampaolo Bernasconi da Favato in provincia di Como. Carissimo. Buongiorno Antonino. Senta, io volevo dire due cose, fare presente due cose. Uno, che ho appena twittato un articolo di Daniel Pipes che sottolinea come i qatarioti sostengano Hamas contro Israele. E questo perché io sono un fervido sostenitore di Israele. Bravo. E quindi sono contrario alle iniziative della Corte Penale Internazionale e a tutte le iniziative contro Israele. Siamo in due. Poi mi dica. No, siamo in due, la penso anch'io così, prego. Mi fa piacere. E poi volevo dire, state attenti al movimento Dream Dream di Alberto Forchelli, che sta scendendo sulla scena politica italiana, fanno il congresso domani, non ne parla nessuno, ma secondo me sarà una grossa novità. Grazie, buonasera. Grazie ancora, benissimo, ancora andiamo avanti, vediamo un po' che altre notizie abbiamo sempre dall'estero o dal paese. Andiamo a vedere anche la DN Kronos. Anche la DN Kronos apre con Garlasco, concessa la semilibertà ad Alberto Stasi. Poi ancora Montecarlo, Musetti, Tsitsipas 0-1, secondo set diretta. Graziano Messina sta male, scarcerata l'ex primula rossa del banditismo sardo, accolta l'istanza della sua difesa, era detenuto nel penitenziario milanese di Opera. Andiamo ancora avanti, volenterosi ma pronti, NATO Ucraina la sfida di una missione comune, questa è una diretta video dell'ADN Kronos da Bruxelles. Dazi, anche qui la Cina rialza le contromisure al 125%, sì a Trump, non abbiamo paura. Omicidio dell'ultra dell'Inter Boiocchi, 6 arresti, mandante fu Beretta, pagò 50.000 euro. Bolsonaro ricoverato d'urgenza, forti dolori addominali. E poi ancora, vediamo un po', Valentina Del Re, pace all'anima sua, morta la violinista di Propaganda Live, non ti dimenticheremo mai. Il ministro della cultura Giuli, atti intimidatori e vandalici su moto e auto di famiglia. Salerno, conflitto a fuoco con i carabinieri sull'autostrada A2, un ferito. La sparatoria allo svincolo di Atena Lucana. Ancora non è chiara la dinamica dell'accaduto, sul caso sono in corso accertamenti. Infine,
Ucraina all'incontro Witkoff, è partito l'incontro Witkoff-Putin a San Pietroburgo, Trump, la Russia si muova. Sono le 18, 30 minuti e 53 secondi in questo momento, noi ce ne andiamo in pausa e poi ascoltiamo Eli e le storie tese, La terra dei cachi, 1996. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. A te la linea, Antonino. Grazie Sveva, e allora rieccoci qua, possiamo tranquillamente a questo punto ripartire con la nostra trasmissione e in particolare sono le 18:35 e 15 secondi. Prima di passare al faccia a faccia di questa sera, vi do un'ultima analisi sempre della BBC a proposito della guerra commerciale tra Pechino e Washington, e c'è Steve McDonnell che scrive appunto da Pechino: ecco perché Pechino non si piegherà ai dazi americani.
I leader della Cina hanno detto che non sono soliti piegarsi davanti a un bullo, qualcosa che il governo ha espressione con cui il governo ha più volte definito l'amministrazione Trump, ma hanno anche detto di avere la capacità di poter andare avanti e di resistere oltre ogni possibile limite e più di ogni altro paese sulla terra a quello che Trump vorrebbe fare loro. Prima che cominciasse questa guerra dei dazi, la Cina è vero che aveva una grossa quantità di vendite negli Stati Uniti, ma per contestualizzarla rappresentava solo il 2% del suo PIL. Detto questo, il Partito Comunista preferirebbe ovviamente non essere bloccato in una guerra commerciale con l'America nel momento in cui sta lottando per mettere a posto i suoi problemi economici che sono considerevoli, dopo anni di una crisi delle abitazioni, dopo l'esplosione del debito regionale e la persistente disoccupazione giovanile. In ogni caso, malgrado questo, il governo ha detto alla popolazione di essere in una posizione molto forte per resistere agli attacchi dagli Stati Uniti d'America e sa anche che i propri dazi stanno chiaramente colpendo gli esportatori americani. Trump ha detto ai suoi supporter che sarà molto facile forzare la Cina a sottomettersi semplicemente colpendo il paese con dei dazi, ma questo si è dimostrato semplicemente una balla. Pechino non si arrenderà. Il leader cinese Xi Jinping ha detto al primo ministro spagnolo che è in visita nel paese, Pedro Sánchez, gliel'ha detto quest'oggi, che la Cina e l'Unione Europea dovrebbero resistere congiuntamente alle pratiche di bullismo unilaterale dell'amministrazione Trump. Sánchez ha risposto che le tensioni commerciali con l'America da parte di Pechino non dovrebbero però impedire ai cinesi di cooperare con l'Europa. Questo incontro, tra l'altro, si è svolto a Pechino nelle ore precedenti l'innalzamento dei dazi cinesi contro i beni in arrivo dagli Stati Uniti d'America, ma Pechino ha anche detto che non risponderà a ulteriori incrementi dei dazi americani. La prossima settimana Xi visiterà Malesia, Vietnam, Cambogia, tutti i paesi che sono stati colpiti duramente dai dazi di Trump. I ministri di Xi stanno incontrando tra l'altro controparti dal Sudafrica, Arabia Saudita e India per cominciare a parlare di una più ampia cooperazione commerciale. Inoltre, la Cina e l'Unione Europea stanno a quanto pare colloquiando per la rimozione dei dazi europei sulle auto cinesi, che saranno invece rimpiazzati da una sorta di quota minima e questo ovviamente per evitare un nuovo rischio dumping. E come si vede, insomma, la Cina ha varie carte sul tavolo. Tra l'altro, gli analisti dicono che questa guerra di dazi da parte delle due superpotenze ormai è diventata senza senso. Perché? Perché questi incrementi di dazi hanno superato il punto di utilità, che era quello di azzerare buona parte del commercio tra Pechino e Washington. Per cui questo rispondere colpo su colpo da un dazio all'altro in entrambe le direzioni è diventato nient'altro che qualcosa di simbolico. Quindi questo è lo stato dei fatti. I cinesi per il momento non si piegheranno. Adesso il faccia a faccia con il professor Ruber Razzante perché si parla di terzo mandato, torniamo in Italia. Come sapete, appunto, è stata bocciata la legge regionale campana che avrebbe permesso a Vincenzo De Luca un'altra corsa alla guida della regione Campania. Questo mette anche in dubbio, insomma, fa discutere sull'eventuale prosecuzione della guida politica leghista e segnatamente di Luca Zaia del Veneto e allora io ne ho parlato con il professor Ruber Razzante che come sapete insegna diritto dell'informazione all'Università Cattolica e scrive tra l'altro anche per la Nuova Bussola Quotidiana. Sveva, quando sei pronta vai pure. E allora, stasera io ho il piacere di ritrovare il professor Ruber Razzante, docente di diritto dell'informazione presso l'Università Cattolica,
del Sacro Cuore, e stamattina lui è in pagina sulla Nuova Bussola Quotidiana con un pezzo appunto che commenta la bocciatura della legge De Luca, chiamiamola così, che in Campania avrebbe permesso a Vincenzo De Luca la ricandidatura per la terza volta, ma giustamente il professor Azzante osserva: ora è in Veneto la vera partita. Ecco appunto, De Luca finisce, diciamo così, cecchinato dalla Corte Costituzionale. E Zaia che c'entra in tutto questo, professore? Ben trovato. Buonasera a lei e ai radioascoltatori. La questione Veneto è aperta anche da prima che arrivasse questa sentenza della consulta. Adesso Zaia non potrà fare quello che sarebbe stato il suo quarto mandato e dunque si apre una partita all'interno del centrodestra. La Lega rivendicherà per sé la poltrona di governatore, dovrà fare i conti con Fratelli d'Italia, si fa il nome del vice segretario Stefani come il candidato più accreditato qualora negli accordi del centrodestra restasse in capo alla Lega questa poltrona, e quindi si apre certamente una partita a scacchi, perché poi finirà per coinvolgere anche altre regioni. Il Friuli Venezia Giulia non è toccato perché è regione a statuto speciale, quindi Federica eventualmente potrà ricandidarsi. In Campania a questo punto la battaglia è sia nel centrodestra che nel centrosinistra, perché nel centrosinistra c'è lo scontro tra PD e 5 Stelle, perché Fico vuole a tutti i costi fare il candidato, ma il PD non lo vuole, e quindi invece nel Veneto il problema è convincere Fratelli d'Italia a rinunciare anche questa volta alla candidatura a governatore, ma è chiaro che poi in base a questi rapporti di forza attuali Fratelli d'Italia pretenderà di andare all'incasso in Lombardia quando si voterà in Lombardia fra alcuni anni. Ecco, ma allora a questo punto uno si pone una domanda. Cioè, si parlava addirittura di uno Zaia candidato a sindaco di Venezia, ma per uno che è stato governatore del Veneto, essere portato a fare il sindaco di Venezia o essere candidato a fare il sindaco di Venezia, mi viene in mente la battuta di Giovanni Gronchi: mi avete parcheggiato in una carrozza dorata ma su un binario morto. Cioè, quale futuro ci può essere per lui? Salvini gli aveva fatto una battuta, gli aveva detto: e vabbè, c'è sempre posto eventualmente in Europa, ma mi pare che Zaia avesse risposto picche. Quindi che cosa c'è davanti a lui? Zaia ha fatto molto bene come governatore del Veneto, è molto amato dai suoi cittadini, quindi io ritengo che possa avere ancora dei ruoli nazionali. Se ci fosse un rimpasto sarebbe un candidato ideale per un posto da ministro. So che gli è stato accostato il suo nome anche ai vertici di importanti società di Stato quali per esempio l'ENI o l'Enel, quindi evidentemente è una risorsa che può essere spesa dal centrodestra per dei posti importanti. Francamente non credo che sia il suo posto quello di sindaco di Venezia. Decisamente. Professore, stamattina i giornali parlano di ipotesi in Campania, di potenziali, diciamo così, liste civiche comunque collegate a De Luca per sbarrare la strada al PD o comunque vendicarsi. La vendetta sarà terribile? In questo momento è assai probabile che la Campania cambi maggioranza, colore politico, e che al prossimo giro vinca il centrodestra, perché queste divisioni nel centrosinistra sono molto profonde. E, sicuramente De Luca venderà cara la pelle, non si accontenterà di mettersi da parte, non è nel suo stile, lui ha una tempra che ben conosciamo, quindi farà di tutto per far perdere il centro-sinistra e dimostrare che senza di lui il centro-sinistra perde. Quindi queste liste civiche ci saranno, secondo me saranno anche molto forti e prenderanno tanti voti, e se dovessero addirittura arrivare a imporre un loro candidato sarebbe
certamente una sorpresa, ma in ogni caso io credo che farebbero perdere il centrosinistra. Senta, per concludere, ringraziandola del suo tempo, perché so che lei ha davvero pochissimo tempo oggi e mi ha fatto un bel regalo, quindi grazie doppio. Negli anni 90 io ricordo quando arrivò la Seconda Repubblica, c'era questa frase, il nuovo che avanza, e si diceva, guardate Andreotti, 50 anni nello stesso posto, 50 anni in Parlamento, guardate questo. C'erano i cosiddetti politici di lungo corso o venivano chiamati professionisti della politica. Perché allora dovremmo indignarci o ci si può indignare per il fatto che a validi amministratori come Zaio De Luca viene impedita una candidatura per la terza volta? Infatti io ho molte perplessità sull'applicazione di questa regola, perché non vedo perché uno debba rinunciare al terzo mandato come governatore dopo aver dimostrato di essere gradito ai suoi cittadini e di aver fatto delle cose buone per il suo territorio, per la sua comunità di riferimento, e invece abbiamo dei parlamentari che sono alla 10ª legislatura, dei ministri che ciclicamente ritornano, e anche in altri posti di potere ci sono delle incrostazioni che sono veramente deprecabili. Quindi se uno fa bene il suo lavoro, se dimostra di avere la fiducia dei cittadini, non capisco perché dopo il secondo mandato non debba potersi ricandidare. O questa regola vale per tutti i posti di responsabilità pubblica, o altrimenti io trovo sbagliato che venga applicata solo alle regioni e alle grandi città. Ma così non diventiamo, per usare un'immagine da Prima Repubblica, un po' come il mitico Ziremo, Remo Gaspari, che sulla spiaggia lì a pescare riceveva i questuanti. Cioè così non si creano dei feudi. Ma su questo, sai, i feudi si creano perché ci sono dei rapporti malati tra i poteri, perché ci sono le influenze delle clientele, perché soprattutto nel sud ci sono delle incrostazioni di potere che sono difficili da scardinare, magari cambiano i nomi, ma il sistema di potere rimane intatto. Quindi non credo che dipenda dalla persona che ricopre un ruolo, dipende dalla mappa del potere, dipende dalla gestione lobbistica del potere, e questa non cambia anche se cambia il nome del candidato. Quindi io francamente non aderisco a questa visione che bisogna cambiare al massimo ogni 10 anni per evitare altri casi Gaspari. I casi Gaspari si creano comunque, poi in generale nella civiltà di internet che logora rapidamente i personaggi, comunque c'è un cambiamento fisiologico, comunque c'è un'alternanza, perché gli elettori si stancano più facilmente di tutto e di tutti e vogliono cambiare. Quindi non credo ai regni infiniti di chi che sia, però ritengo sbagliato che si debba imporre a uno che ha fatto bene il governatore per 10 anni di farsi da parte. Grazie. Grazie a lei e ai radioascoltatori. Antonino, di nuovo a te la linea. Grazie Sveva. A questo punto il telefono è aperto, 0292947222, perché voglio sentire il vostro parere. Secondo voi Luca Zaia deve farlo o no quest'altro mandato? Soprattutto, è come dice il professor Razzante, e cioè che alla fine la decisione è decisione presa dal popolo e quindi è il popolo che decide quando tu smetti di fare i mandati, oppure dobbiamo avere una norma che automaticamente decide questo? E deve valere soltanto per i presidenti delle regioni, o se preferite i governatori, come si suol dire, o deve valere anche per i deputati? No, perché vi vorrei ricordare tra l'altro che c'è stato un determinato movimento il quale era venuto in Italia, era stato, diciamo, aveva conquistato anche la maggioranza parlamentare, sostenendo che dopo 2 mandati di fila bisognasse andare a casa. Poi si sono inventati il mandato zero. Poi, insomma, mi pare che la cosa sia passata in cavalleria. Quindi, allora, o tutti o nessuno, come dice saggiamente Ruben Razzante, il professor Razzante, oppure che volemo fa'? Ecco, questa è una cosa importante. Secondo voi, ma poi tra l'altro, per una figura, possiamo dirlo, importante, imponente, ecco,
non è che è importante lo sappiamo, ma politicamente parlando, una figura imponente come Luca Zaia, che ha fatto il ministro, che ha fatto il governatore nel Veneto, ha guidato il Veneto negli anni della pandemia, eccetera, eccetera. Un uomo che è anche molto amato, lo possiamo dire, molto amato dalla gente. Cioè, da qui ad andare a fare che cosa il sindaco a Venezia, che per carità, tanto di cappello, è un grande onore certamente essere il sindaco di Venezia, ma dopo che hai governato a lungo il Veneto, dopo che sei stato anche ministro, è un po' andare indietro o cosa? Cioè, è questo il punto sul quale forse ci dovremmo confrontare. E poi ancora, ha senso appunto imporre a uno che comunque ha governato bene di doversi ritirare per forza? Qualcuno dirà, ma il presidente degli Stati Uniti fa 2 mandati e poi va a casa. Ma il governatore del Veneto o della Campania o della Sicilia o della Lombardia mica c'ha in mano le testate nucleari. Non sono minimamente paragonabili le cose. Stiamo parlando di un'amministrazione civica, non di un'amministrazione che ha anche un potere militare, compiti internazionali, eccetera, eccetera. Quindi a maggior ragione, se un governatore governa bene, ha diritto o no di restare al suo posto? Soprattutto chi lo decide? Lo decide lo Stato attraverso una legge oppure lo decidono gli elettori attraverso il voto? E questo è il punto dirimente. Voi come la vedete? Poi cosa pensate soprattutto di questa possibilità? 02 92 94 7222 se avete voglia di dire la vostra, se avete voglia di intervenire e naturalmente commentare questa intervista, questo colloquio appunto con Ruben Razzante. Nel frattempo diamo ancora un'occhiata alle agenzie, noi vi aspettiamo comunque se avete voglia di intervenire. Le 18:53 in questo momento, andiamo a vedere la Cina, sempre la storia del rialzo dei controdazi, Fink di BlackRock USA, scrive l'ANSA, USA vicino già in recessione, le nuove misure di Pechino entreranno in vigore sabato, la Lagarde, la BCE è pronta a intervenire. Cosa ha detto la D di BlackRock Larry Fink, sottolinea l'ANSA, che gli Stati Uniti sono molto vicini, se non addirittura già in recessione. E in particolare è rimasto sorpreso dai dazi di Trump, andati al di là di qualsiasi cosa avrei mai potuto immaginare nei miei 49 anni di finanza. Ma abbiamo una telefonata, pronto, chi è là? Buonasera Antonino, ciao, sono Lorenzo da Como. Là, ciao, dimmi tutto. Ciao Antonino, buona serata intanto. Ben trovato. Volevo dirti, sì, stiamo parlando del fatto che i governatori non possono ricandidarsi dopo 2 mandati, ma come dici tu, come c'è, si può facilmente intuire, e anche le esperienze passate anche nelle elezioni lo dimostrano, quando il popolo vuol cambiare, i voti passano tranquillamente da una parte all'altra. Cioè, sì. Abbiamo visto Lega al 30%, poi Movimento 5 Stelle al 30% e poi Fratelli d'Italia al 30%. Quindi se c'è volontà di cambiamento lo decide l'elettore quando voglia. Quindi sostanzialmente è inutile mettere un termine ai mandati di un governatore che poi rappresenta tra l'altro il territorio, quindi anche un legame con quelle che sono le istanze della propria regione. Secondo me questo ovviamente è una norma sbagliata, quella di voler imporre un termine ai mandati. Tutto qua. Sì, appunto, no, ma sono d'accordo con te. Anche perché tu non puoi rimpiazzare dalla sera alla mattina un politico preparato che ormai conosce bene la macchina e che ci metti dopo. Sai, queste cose mi ricordano molto l'uno vale uno non hanno comunque ma non è vero un background, diciamo, anche a livello di persone da poter mettere che possa sostituire magari l'esperienza di una persona che ha lavorato per anni e che comunque conosce il territorio, ma penso che le stesse persone della regione capiscano che è meglio avere una persona che ha dato comunque già una buona prova rispetto a un'inesperienza o comunque qualcosa di incerto. Il certo è sempre meglio dell'incerto quando il certo va bene, giusto? Certo, come no, che è la cosa più importante.
Perfetto, Prego, vai ti avanti, ringrazio dimmi. della possibilità di avermi dato di poter intervenire. Grazie. Ah, Antonino. figurati, siete tutti benvenuti allo 0292947222. Grazie del tuo tempo. E vedi, visto, Vox Populi, la gente, cioè, vedete, qui torniamo se ci fate caso, torniamo all'essenza della democrazia. La democrazia, come il blues, il Concilio Vaticano II e l'Alfetta, non morirà mai per un motivo molto semplice, perché è libertà di scelta. Fino a che tu sei libero di scegliere, allora è democrazia. Fino a che tu vai nella cabina e ti giochi la schedina, per dirla con Frankie High Energy, allora è lì che la democrazia funziona. Ma no che arriva la legge e decide, per esempio, la legge Severino. Ma che senso ha una legge che ti condannano in primo grado? La Costituzione dice che sei un presunto innocente, però la legge ti sega, basta. Poi ti fanno 20 anni di processo, dopo 20 anni viene fuori che tu quell'illecito non l'hai fatto, però intanto sono passati 20 anni. Tiè, arrivederci. Altra telefonata, pronto chi è là? Ciao Antonino, sono Ciao Nando. Nando. Pronto? Sì, ciao Nando. Pronto? Sì, pronto. Noi siamo pronti. Se non va, richiama Nando, che Pronto? tanto noi... Sì, mi senti? Non ti sento più per telefono, solo per televisione, eh? Oh signor, io comunque ti sento perfettamente per telefono, vai pure. E beh, io continuo a parlare, ci provo. Vai. Senti Antonino, sulla pratica e sulla grammatica, no? Sulla grammatica ha ragione Ruben Razzante, sulla pratica qualche dubbio ce l'ho, perché io un politico di lungo corso 50 anni fa l'ho conosciuto, era il sindaco del paese da cui viene la mia famiglia, amatissimo, aveva fatto la resistenza assieme al mio bisnonno, eccetera, eccetera. Era anche un comunista di quelli con le palle che mantenevano l'ordine pubblico e tutto il resto, quindi lo votavano continuamente, però a livello amministrativo valeva poco, perché ha trasformato un paese dove prima si viveva abbastanza bene, c'era lavoro eccetera, in un posto di pendolari che andavano a lavorare chi a Milano, chi a Pavia, chi a Lodi, eccetera, eccetera. Su 30-40 adulti che conoscevo da bambino giù al paese, praticamente erano tutti dipendenti pubblici come succedeva in Irpinia ai tempi di De Mita, e quindi anche se la gente aveva idee di sinistra, forse defenestrare quel sindaco che era un amico di famiglia, bravissima persona eccetera eccetera, e metterci uno che sapesse sviluppare meglio il territorio poteva essere utile. Non so se mi stai ascoltando perché io non ti sento più per telefono, comunque ho finito, ciao. Sto ascoltando perfettamente, ciao Nando. Però sai Nando, dici tu, il problema è che poi il sistema si perpetua. Lì poi entra in gioco l'altra parte, che è un po' quello che spiega per quale motivo ogni volta quando si vota in Emilia-Romagna il centrodestra va sempre lì per sfondare il soffitto di cristallo, ma non ce la fa mai. E poi puntualmente siamo sempre lì al derby città-campagna, con i comuni nell'Alto Appennino che votano tutti quanti centrodestra, votano in massa la Lega e così via, e poi la pianura dove l'organizzazione un tempo comunista, oggi PD, continua a fare il bello e il cattivo tempo. Dici tu, ci mettiamo la legge e impediamo. Sì, ma il sistema ormai esiste e il sistema mette i suoi, questo è il punto. Cioè è gente che ormai è fatta con una certa forma mentis. Se poi li votano, poi è la democrazia, bisogna starci. Quando l'elettore poi si esprime è così. Allora c'è un altro punto da sottolineare, che io non posso accettare, a maggior ragione, quello che viene e mi dice è tutto uno schifo, io non voto per protesta. Bravo, però decido io per te, ti dispiace? Le 19 in questo momento, ci fermiamo e ascoltiamo Frank Purcell, Manhattan Skyline del 1979 e poi senza sigla, lui è il desiglato, arriva, ma tanto non ne ha bisogno, che si rappresenta benissimo da solo, arriva l'immenso Ale Musella, a tra poco.
A te la linea. Grazie Sveva, ritmo in 4/4 e evidentemente disco music di quella sana, di quella fine, della fine degli anni 70. Questo è Frank Purcell con Manhattan Skyline, in realtà è una cover dell'originale che si trova invece nella Febbre del sabato sera e che risale invece al 1977. Allora, bella gente, noi adesso alle 19, 4 minuti e 3 secondi andiamo avanti con questa puntata di Chilometro Zoom, tra l'altro Manhattan Skyline del 77 di David Shire, già che ci siamo. Abbiamo un aggiornamento, batte ora l'ADN Kronos, Dazi, Meloni lavora incontro con Trump, governo studia misure e salvaguardia UE, ieri telefonata tra la Premier e von der Leyen, documento di Fratelli d'Italia, l'UE fermi la concorrenza sleale della Cina. Questo con tanti saluti a quel fenomeno di Sanchez che invece è andato da Xi a dirgli no, dobbiamo levarli, Dazi, presidente, grandissimo presidente Xi, a posto siamo. Allora, vi dico cosa dice l'ADN. La guardia resta alta, così come l'incertezza per le future mosse di Trump, mentre proseguono le interlocuzioni tra Meloni e la numero 1 della Commissione europea Ursula von der Leyen. Le due, infatti, si sarebbero sentite telefonicamente nella giornata di giovedì. La Presidente del Consiglio oggi è rimasta a Roma dopo aver annullato la sua visita al Salone del Mobile di Milano proprio per concentrarsi sul viaggio negli States. C'è fiducia nell'esecutivo per il raggiungimento di un accordo con Trump, ma al tempo stesso si guarda con preoccupazione alle tensioni commerciali tra USA e Cina. Washington applicherà a Pechino appunto i dazi al 145%, il dragone è salito al 125%, ma adesso c'è lui, Ale Musella, maestro, palesati, buonasera. Lo richiamiamo subito. Devono essere stati i dazi. Ora sono dazi miei, veramente. Che settimana, gente, ve lo giuro. Io 977 puntate, vi giuro, è stata una settimana davvero di quelle indimenticabili, specialmente mercoledì. No, perché poi vedete, uno lo vede agire, no? Ora l'avete sentita l'ultima, questa che si è lamentato, Trump si è lamentato del soffione della doccia perché con le leggi di Biden avevano ridotto la portata della doccia e in particolare lui non riuscirebbe a fare una doccia di almeno 15 minuti per lavare i suoi folti capelli e prepararli all'ostensione in pubblico con il suo bellissimo color ramato. E tu vedi proprio l'individuo, no? Per certi versi mi ricorda un po' Lyndon Johnson. Oh, maestro, eccoti! Ci sei? No. Dicevamo, mi ricorda Lyndon Johnson che quando... Ci sei, Ale? Vediamo un po'. Sento un respiro, ma non... Perché mi ascolti e non favelli, Ale? Where are you? Vabbè. Vi dicevo, Johnson, quando prese il posto di Kennedy, lui la prima cosa che fece modificare la doccia della Casa Bianca e in particolare fece mettere 2 getti, uno per la parte alta e uno più in basso, pure quello ad alta pressione, per le pudenda. Perché tra l'altro lui aveva l'abitudine, sostanzialmente lui era un workaholic, era un malato di lavoro o di lavorismo per così dire. E quindi lui che cosa faceva? Si svegliava alle 6 del mattino, sua moglie Lady Bird si tirava su la coperta fino a quando a un certo punto non ne poteva più e gli diceva adesso signori se vi volete voltare dall'altra parte così lei poteva uscire in camicia da notte, andare in bagno a sistemarsi e lui cominciava le riunioni alle 6:10 del mattino dopo aver fatto tra l'altro
già un giro di telefonate, ero un enorme consumatore di telefono, con tutta la squadra. Dopodiché lui si alzava, si spogliava davanti a tutta l'amministrazione, a quelli che venivano convocati quel giorno, si faceva la doccia e discuteva gli affari del mondo. E quando qualcuno gli diceva: scusi, ma lei si comporta così, dice: perché voi non siete stati a militare? Per dire. E allora, Ale, ci sei? Ci sono. A te il soffione della doccia funziona? Sì. Sì. Bene, perché a Trump non funziona bene. Allora nel caso può venire a fare la doccia da te. Sì, Maestro, certo. senti, stasera parliamo di un argomento molto divertente, direi. Gli incompetenti e i leccapiedi nel mondo dell'arte. Certo, con molto piacere. Ecco, chi è questa vocina di sottofondo? No, è la radio, sai che io metto la musica fuori, sono in galleria, per cui ok. che ci sia un po' di musica. Allora, les incompetents, dicono i francesi. Com'è che si diventa incompetenti nel mondo dell'arte? Soprattutto perché il mondo dell'arte è così esposto a sta roba? Allora, perché si pensa sempre che avere un ruolo importante, per cui presidente della Versigliana, sia altisonante, e in effetti lo è. Il problema è che quando tu hai un posto dirigenziale e comunque di decisionista, devi essere, cioè non è un amministratore delegato che in teoria può esserlo di fatto, ma può anche non capire niente di quello che sta facendo, perché comunque ci sono altri ruoli che coprono determinate cose. Quando tu sei nel mondo dell'arte si presuppone che tu debba capire di che cosa si sta parlando, per cui capire quali mostre fare, conoscere gli artisti, a meno che tu non abbia un team che ti possa seguire. Cosa certo. Che invece spesso e volentieri, come sta capitando anche qua a Forte dei Marmi o a Pietrasanta, si mette la giovane persona perché è la figlia di un personaggio importante che magari è bravissima nel suo settore, però acerba di arte, e allora la si mette lì perché fa nome. Peccato che poi quando tu vai a dialogarci, questa come tanti altri, sono da pubbliche relazioni, però poi dopo non entrano nel merito e fanno un po' di nepotismo, e cioè l'amico dell'amico lo metto lì anche se non vale niente, cioè per cui diventa un po' squalificante nei confronti di chi fa dei progetti importanti o interessanti che non vengono considerati. Poi per carità, ognuno di noi può fare un progetto interessante che non può andare bene per una zona, per cui non per forza progetti interessanti devono essere accettati, però almeno capiti sì. Il problema invece è che queste persone poi dopo passano, cioè come ti ho detto prima, vengono messi lì per immagine, però non fanno solo immagine, si arrogano anche il diritto di poter, o quantomeno per fare amici, per fare contenti gli amici, prendono delle decisioni che poi sono controproducenti per quanto riguarda il concetto artistico. Per cui, questo solo che nel mondo dell'arte diventa più facile da vedere. Io per esempio quando ho a che fare con queste persone qua, tu pensa che quando io ho portato Andy Warhol 3 anni fa, ho dovuto spiegare al presidente della fondazione con la quale ho dialogato qua a Forte dei Marmi, lui diceva che non sapeva neanche cosa fosse una serigrafia, per cui non capiva come si potessero certificare o come si potesse avere la certezza che le opere che portavamo fossero veramente di Andy Warhol, e poi non capiva neanche l'arte in sé, che cos'era l'arte di Andy Warhol. Ho dovuto spiegare tutto. Non ho parole. Ed è stato tra l'altro un evento che è durato 4 mesi, quando lo abbiamo inaugurato a fine gennaio, per cui di solito a Forte Marmi febbraio e marzo sono morti, e maggio e aprile e maggio sono quelli un pochino migliori, no, di questi 4 mesi. Io invece avevo fatto presente che a visitare una mostra è più facile che uno vada d'inverno, non quando c'è la bella stagione, perché sta al mare, va a prendere aperitivo. Tanto è vero che anche in questo caso noi abbiamo fatto oltre 10.000 paganti, più un sacco di altre persone che sono entrate, tenendo presente che avevo deciso di non far pagare i residenti. Ma ecco, avevo parlato con il presidente
E lui di tutto questo addirittura mi ha detto: ma tanto a Forte dei Marmi non sono abituati, non pagheranno mai per entrare a vedere una mostra. E io gli ho detto: beh, dipende, se fai la mostra dei pittori livornesi magari no, se porti Andy Warhol magari attiri le persone anche da 100 km. Ah no, secondo me no. Aspetta, in morale abbiamo fatto 52.000 euro di incasso, e tra l'altro anche in questo caso, nel momento in cui tu sei il presidente di una fondazione, i soldi che entrano sono importanti, perché comunque servono sempre per la manutenzione. E invece lui ha detto: no, io la mia percentuale non mi interessa, pago solo, non ha voluto pagare praticamente niente se non l'assicurazione su 1,5 milioni di opere che avevamo portato, e poi ha detto: tanto non incasseremo niente. Ora, quando poi abbiamo incassato 52.000 euro, la persona, io sono stato zitto, però ovviamente essendo tu un responsabile che deve dare conto di quello che fai, perché la fondazione è comunque una fondazione legata al comune, si è trovato in difficoltà perché l'opposizione o comunque chiunque va a chiedere come mai hai rinunciato a dei soldi. Allora in quel caso, piuttosto che dire o imparare o capire che comunque si può migliorare nelle cose, ha chiuso tutto, per cui ha sotterrato tutto, ha fatto finta di niente. E nella fattispecie, quello che poi è la cosa peggiore che può capitare è che quando tu invece sei preparato e stai cercando di dare una mano, quando vedono che lavori bene, invece di imitarti o comunque riprenderti, dai fastidio. Perché? Certo. Perché questa gente qua, invece che imparare, preferisce rimanere nel limbo, dove può dire sì o no anche se non capisce, però se tu gli fai vedere come lavora, come si dicono le cose, poi deve lavorare. Per cui se non è il suo settore, giustamente mettici uno che è del settore, perché un uomo di 70 anni o una persona di 30 che magari ha già avuto la sua carriera, non è che si mette a ristudiare per gestire un ente o un discorso legato all'arte. Capito? Per cui queste sono tutte cose, io ho sempre detto: volete dare un ruolo ai personaggi amici degli amici degli amici, dateglielo, ma non decisionale, perché altrimenti bloccano le cose. Per esempio, buona regola è che se uno ti manda una mail, tu risponda. Direi. È un lavoro. Se dopo 8 giorni non mi hai risposto, tu stai ricoprendo un ruolo istituzionale. Per cui perché non rispondi? Perché hanno altro da fare. Allora, quando si prendono certe cariche, devi prendere anche l'impegno, non soltanto il nome. Capito? Esattamente. È proprio questo il problema. Ma come ci possiamo difendere da sta roba? Allora, si possono difendere intanto non facendo finta di niente, perché io lo so che quello che ti sto dicendo sta sui coglioni a qualcuno, ma a me non me ne frega niente. La gente non deve aver paura di dire: scusate, perché avete messo questo? Se questo non capisce niente di quello che sta facendo e lo vedete, perché fate finta di niente? Solo che invece la gente preferisce spesso volentieri stare in silenzio, soprattutto quando si sono messi perché sono amici di amici, gli dai un tot di tempo e poi si spengono da soli, perché poi capiscono che è un impegno e si tolgono, ok? Invece se sono messi politicamente sono cazzi. Ecco, il museo questo è un grande adesso classico, amico mio. Deve essere aperto tra poco a Pietrasanta, spero che abbiano cambiato, ma la presidente del museo doveva essere una di sinistra, adesso non ne faccio una questione di sinistra o di destra, potrebbe essere anche di destra, ma che fa la dentista. Ora, fammi capire, anche fosse stato di destra, ma perché devo mettere o devo proporre come presidente di un museo di un artista importantissimo una che fa la dentista? Perché è vicina politicamente a chi vuole metterlo lì. Non lo so. Non entro nella questione, guarda, bocca mia taci. Senti, che hai fatto di bello sta settimana con la tua bella galleria? Allora, quella che dirigo, che non è mia, sennò sembra... Allora, quella che dirigo questa, sono consulente quella di Dubai, e adesso tra l'altro c'è la Design Week, per cui come ti dicevo la scorsa settimana siamo presenti da Giorgetti in Via della Spiga, che è il nostro partner, perché design e arte vanno sempre di più di pari passo, mentre invece secondo me arte e moda, anche se paradossalmente può sembrare molto vicino come concetto, spesso si riduce a fare le stampe dei dipinti, per cui quello che è su tela o su fotografia
lo riponi su l'aspetto appunto del vestiario, sul foulard, il vestito, il pantalone, è un po' riduttivo, devo essere sincero, almeno questo è il mio pensiero. Mi pare chiaro, certo. Senti, e oltre a questo, diciamo così, chi abbiamo in questo periodo come nome da seguire? Allora, come nome da seguire, allora, noi adesso stiamo prendendo dei giovani artisti, perché allora con la parola emergente, come dico sempre, non si definisce l'età. Uno dice emergente deve essere giovane, no, ci sono emergenti che hanno 50 anni, capito? Cioè, non va di pari passo con l'età o da quanto fa arte. Sì. Per cui c'è Alberto Tornago, che sta facendo dei buoni lavori, anche lì devi seguirli perché altrimenti magari i giovani, lui è giovane in questo caso, ti fanno le loro proposte, però poi devi anche capire che il mondo dell'arte, io non voglio tarpare le ali a nessuno, però ti do dei suggerimenti sui soggetti da fare. Non ti dirò che tecnica devi usare, però sui soggetti sì, altrimenti rischi di prenderteli e di tenerteli. Questo è sempre un po' il problema, che non vuol dire schiacciare la personalità dell'artista, vuol dire arrivare a un giusto compromesso. Certo, mi sembra. Come per esempio, come forse l'ho già accennato la scorsa volta, gli artisti devono capire che quando dialogano con la galleria, quando vogliono entrare nel sistema arte, il che non vuol dire vendere a tua nonna, a tua zia o a quello a cui lo vendi in nero, devono aprirsi la tragedia. Questa è una cosa che adesso sto cercando di fare con diversi artisti, farglielo capire, perché comunque fino a quando non vendi, e tu guarda che ci sono tantissimi artisti che non vendono, perché non è possibile che quasi tutti quelli che si approcciano, quando tu gli dici ma sei in grado di fare fattura, ti dicono di no. Allora la mia domanda è: dove siete stati a vendere? Con che galleristi avete parlato? Perché il problema grosso è che se hanno avuto a che fare con altri galleristi o non hanno venduto niente e allora il problema non si è mai posto, ma nel momento in cui tu vendi, questo ti deve mettere l'IVA e deve fatturare. Certo. Posso sembrare ripetitivo, però è fondamentale per chi ci ascolta capire che l'arte non è un hobby quando si vogliono fare certe cose. Senti, questa settimana abbiamo avuto Re Carlo in visita in Italia. Parliamo un po' di arte inglese. C'è qualcosa da seguire in questo periodo? Allora, l'Inghilterra è la patria di Banksy, per cui devo dire che il loro 600 è molto interessante. Adesso sono molto concentrati sulla parte della street. È un mondo parallelo, nel senso che essendosi sganciati dall'Europa, ma a parte quello, devo dire che artisti super importanti che vengono dall'Inghilterra sono vari, però si fa fatica oggi a comprendere chi spingere o chi no, perché da lì arrivano sempre magari con dei grandi nomi, però dietro c'è poco a livello artistico, per cui sono delle speculazioni. Invece, visto che mi parli di Carlo, ti dico, mentre sua madre è l'icona per eccellenza, per cui qualsiasi quadro dedicato alla regina Elisabetta ancora adesso lo vendi, perché comunque è giudicata a giusta causa un personaggio importante di questi ultimi 100 anni. Lui, come Camilla, come qualsiasi altro reale, a parte Lady Diana, che però anche lei non è diventata un'icona artistica, non diventeranno mai icone. Cioè, nel senso, chi è che si mette un quadro che rappresenta Re Carlo in casa? Ma sai, lui ha pagato molto anche il sottile e nemmeno tanto celato disprezzo di sua madre, che l'ho sempre considerato un fesso patentato. Io credo che se Elisabetta avesse rinunciato al trono al compimento degli 80 anni, Carlo forse regnerebbe da una ventina d'anni e probabilmente avrebbe avuto anche il tempo di fare qualcosa o di diventare qualcuno nel cuore degli inglesi, ecco, mettiamola Questo così. È vero, però ricordati, Antonino, che nessuno ti dice, sei sempre il principe d'Inghilterra, per cui non è che ti hanno sparato per non fare le cose. Certo. Poi lui certo. si è portato dietro purtroppo il brutto rapporto con Diana, che invece è rimasta ancora adesso un'icona di stile
e poi è passato come il traditore, diciamo che non è uscito benissimo. Adesso sono riusciti a rimettersi in sesto, per cui Camilla esiste in una certa maniera, però la stessa Camilla, cioè, hai visto quanti ritratti ci sono in giro dell'Elisabetta, di Regina Elisabetta? Ci sono proprio nel mondo dell'arte dei soggetti che non avranno mai un loro collocamento. Per esempio Churchill è uno di quelli che può essere anche carino da riprodurre. Ti faccio un esempio nostro, Berlusconi no. Sì. Cioè, Sì. nel senso, chi è che si mette in quadro di Berlusconi? Capito? Beh, mi Per sembra cui- abbastanza evidente. Forse anche perché Berlusconi è ancora troppo vicino alla nostra epoca, già che ci siamo. Magari tra Sì, però 50 per anni se ne potrà parlare, chi lo sa. Però per esempio ti ricordi quanta roba già dal primo mandato è stata creata con Trump? Sì. Anche per Sì. prenderlo in giro, per carità di Dio. Sì, come no. Però capisci, Trump Secondo me è... Andy Warhol lo avrebbe ritratto volentieri. Sì, Andy Warhol, guarda, allora tra l'altro Andy Warhol quando faceva le fotografie, faceva i suoi scatti, lui era un mormone, poi aveva difficoltà a mangiare diverse cose, no? Per cui quando arrivavano nel suo studio, lui li lasciava lì, andava a mangiare nell'angolo, cioè in una parte non con quello che doveva ritrarre, poi faceva uno scatto e arrivederci, grazie. Lui con questo sistema qua, perché poi era la serigrafia che poi dopo lui andava a stampare da solo, e per cui la parte cromatica veniva fuori, perché il grosso vantaggio e il grosso talento suo era aver ripreso in mano la serigrafia, ma essere lui a stamparla. Per cui ha fatto una serie di ritratti che, tra l'altro ti avevo detto che Interview era la rivista che aveva inventato lui con altri suoi due amici negli anni 60, dove le copertine erano sempre fotografie fatte da lui di personaggi importanti, infatti facevano tutti a gara per riuscire ad essere in copertina di Interview. Per cui quel genere, cioè, anche quello ha contribuito molto. Pensa che nel 2010, se non sbaglio, la fondazione Andy Warhol ha messo all'asta 20.000 fotografie. Cioè, però questo per dirti quanto ha lavorato, perché ricordati che lui era un pessimo pittore, però era un genio, e poi lavorava proprio sulla riproducibilità dell'opera, perché pop art sta per popular art, per cui più ne facevi e più le persone potevano averlo a casa. E come ti ho detto tante volte, infatti, tu puoi avere un poster di Andy Warhol che costa 80 euro, però fai la tua scena. Ecco, di qua mi ricollego anche a quello che dicevo prima della mostra che abbiamo fatto 3 anni fa. Se io devo spiegare Andy Warhol, è un paradosso, non è necessario che io abbia le opere reali. Cioè io posso avere veramente delle riproduzioni, proprio perché l'arte di Andy Warhol non è tecnica pura, per cui non vado a vedere la pennellata, sono i concetti e racconto un pezzo di storia americana. Per cui in verità noi abbiamo portato 1,5 milioni di opere, ma se avessi portate 20.000, che erano tutte delle copie, non sarebbe cambiato nulla nello spiegare e nel raccontare Andy Warhol. E anche questo fa parte di quello che lui voleva, cioè essere popolare. Decisamente. Senti, sono le 19:27 e 10 secondi. C'è qualcosa, diciamo, di artistico, qualche consiglio artistico per il weekend? Allora, adesso sono stato un pochino fermo. Beh, intanto, come vi ho detto prima, godetevi la Design Week, perché Milano è piena di installazioni. Infatti sono stato da Giorgetti, se vi capita, perché sono 3 piani dove abbiamo installato determinate cose che sono anche molto belle da vedere. Però ecco, Milano sotto questo punto di vista sta offrendo tanto. È l'unica cosa per cui sono contento di essere milanese, perché se parlo dell'ultima gestione della città è meglio che sia zitto. Però invece Milano si conferma la capitale, una delle capitali europee dell'arte e del design. Per cui sono molto soddisfatto di questo connubio che quest'anno più di altre volte ha dato dei frutti molto interessanti.
Eccellente, allora caro Ale, grazie e ci sentiamo la prossima settimana. Ok, un abbraccio a tutti. Grazie a te, un abbraccio. Noi chiudiamo questo collegamento con il buon Ale Musella alle 19:28 minuti e 29 secondi. Noi ci fermiamo un momentino e ci sentiamo un pezzo dei New Guinea, Tieni a te, del 2022. A tra un po'. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. A te la linea. Grazie Sveva, questo pezzo dei New Guinea è del 2022 e appunto si chiama Tieni a te, ma sembra nato nel 1977. Devo dire la verità, nell'ascoltarlo mi ricorda dei bellissimi pomeriggi d'estate, quando non fa però troppo caldo e non proprio la controra, un po' più in là. Ma soprattutto è quel Neapolitan Sound che c'era negli anni 70, per esempio, con il primo Tullio D'Episcopo, Stop Bayonne, ve lo ricorderete, oppure in Napoli Centrale, con James Senese, Pino Daniele che cominciava a fare le sue prime cose, quel Neapolitan Sound che mancava da un po'. Devo dire, i New Guinea negli ultimi anni sono stati davvero una bella scoperta, almeno per quanto riguarda il sottoscritto che vi sta parlando alle 19:32 minuti e 40 secondi. E allora teniamo a mente anche un'altra cosa, che come tutti i venerdì sera a quest'ora arriva lui, e lui è l'implacabile. Chi? Ma mi pare ovvio. Pierluigi Magnaschi, il direttore di Italia Oggi. Sveva, andiamo con diritto e rovescio.
Trump ci ha ripensato e, salvo che per la Cina, ha congelato per 90 giorni con effetto immediato l'aumento dei dazi doganali per le esportazioni negli Stati Uniti. Al di là del significato di politica economica del provvedimento, sul quale del resto avremo tempo e modo per analizzarlo più compiutamente, va sottolineato adesso il modo personalissimo con il quale Trump si sta muovendo. La sua tecnica infatti comincia a precisarsi ed è politicamente imbattibile. Infatti, giocando su continue smitragliate di provvedimenti spesso clamorosi, prima sparati, poi modificati, poi congelati, quindi minacciati di nuovo, Trump vuole monopolizzare la scena, togliendo ai suoi avversari la possibilità di repliche, non dico efficaci, ma almeno non ridicole. Con questa rapidità Trump, ad esempio, ha polverizzato i democratici a casa sua e isolato i cinesi che aspettavano di essere colpiti, ma non investiti isolatamente come avviene adesso, e per di più con dei tassi crescenti di settimana in settimana. 3 settimane fa per Trump la Cina pareva essere un problema, ma essa, senza dirlo esplicitamente, è diventata adesso il problema. Una differenza questa che fa la differenza. Eccolo qua, come sempre implacabile, le 19:34 minuti e 52 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Ha ragione Pierluigi Magnaschi, prima era un problema per Trump questa benedetta Cina, ora è diventato il problema, per cui nei prossimi giorni io credo che non mancheranno le sorprese. Sono le 19:35 e 12 secondi. Un'ultima occhiata alle agenzie, dopodiché avremo un Qui Parlamento con la nostra Laura Ravetto e chiuderemo la trasmissione con una bella canzone di Ivano Fossati, Una notte in Italia del 1986. Domani alle 9:35 trattabili, se avete voglia, il garage dell'alfista, perché ci sarà un alfista musicista, un esperto di musica classica, un direttore d'orchestra che è Francesco Verzillo, forse suonerà anche per noi, quindi cercate di non mancare, che ci sentiamo anche un po' di buona musica. Lo abbiamo shippato per il momento a Oretta Pierotti Cei, e poi Sava Sandir lunedì alle 18:05 trattabili tornerà Zoom ancora una volta, con la puntata numero 978, già che ci siamo. Allora, dov'è l'Ansa? Datemi l'Ansa o datemi la notte? No, datemi l'Ansa. Oddio, se mi avessero dato pure la notte il giornale di Nino Nutrizio, ma state scherzando? E che ormai purtroppo non si usano più. Ve li ricordate i giornali del pomeriggio di una volta? Io ho fatto a tempo a realizzarlo, un giornale del pomeriggio, era 5 alle 5, che era questo foglio fronte retro che facevamo come redazione di affariitaliani.it, e ogni sera alle 17 lo mandavamo a tutti gli abbonati che si segnavano alla newsletter del giornale. E quindi in quel foglio fronte retro che tu potevi stampare c'era praticamente condensata l'ultima ora. Era un vero e proprio giornale della sera, un'idea geniale che ebbe il mio allora direttore e maestro Angelo Maria Perrino, che voglio salutare. Allora, chiudiamo con ANSA.it, sempre Pechino che alza i controdazi sui beni americani al 125%, finché gli USA vicini o già in recessione. L'Albania, la nave Libra è arrivata a Shenzhen, Cecilia Strada denuncia durante lo sbarco i migranti erano ammanettati. L'inchiesta a Milano, scommesse su siti illegali, indagati i calciatori di Serie A. E poi Musetti ha trionfato su Tsitsipas in 3-set e vola quindi in semifinale a Milano. Abbiamo poi l'incidente appunto a New York dell'elicottero caduto nell'Hudson, Eric Dane con la SLA, la morte della povera Valentina Del Re, la violinista di Propaganda Live. Un grande abbraccio a lei e a chi le vuole bene. Rita De Crescenzo, chiudiamo con un po' di cabaret. Rita De Crescenzo, l'influencer, ora studio e mi candido in Parlamento, la tutor Maria Rosaria Boccia.
Infine, in vasto incendio in Val Venosta, in fiamme 100 ettari di bosco. Adesso qui Parlamento, Laura Ravetto, che ritroveremo tra l'altro lunedì con l'altra metà della radio alle 15, e poi Ivano Fossati, Una notte in Italia del 1986. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best, malgrado tutto, is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera. Qui Parlamento.
Qui Parlamento. Avete ascoltato Zoom, il drive time in mezzo ai fatti.